La nuova Sondrio Calcio resta imbattuta dopo due vittorie, è arrivato il pareggio sul campo di Calolzio Corte, trasferta ostica contro un avversario già affrontato in Coppa Italia, match che terminò con le reti inviolate. I biancazzurri sono scesi in campo senza Bormolini, squalificato, sostituito da D'Andrea, e Moroni, ancora fermo per infortunio. Il primo brivido per i tifosi valtellinesi guidati dal gruppo Sasela. Dopo pochi secondi, Visconti si è presentato davanti a Rodriguez, uscita tempestiva e minaccia sventata. Un minuto dopo, cross di Busto, Chilafi di testa, palla oltre la traversa. Al 22esimo Stefanazzi è andato a segno, ma il gol è stato annullato per fuorigioco. A passare in vantaggio sono stati i padroni di casa. Al 37esimo, discesa sulla destra di Sare, passaggio per Visconti che ha finalizzato mettendo la palla nel sacco. Due minuti dopo, al 39esimo, il raddoppio calolziese. Scambio tra Del Re e Tironi che si è trovato solo davanti a Rodriguez, superato per la seconda volta. I ragazzi di mister Fraschetti subito sono andati alla ricerca del gol. Al 43esimo Muletta ha sfruttato al meglio di testa un cross dalla sinistra di Busto su corner, 2-1. Per il giovane centrocampista valchiavennasco, 4 reti nelle prime 3 partite di campionato. Nella ripresa sul campo del Lavello i biancazzurri hanno spinto sull'acceleratore. Al 52esimo punizione di Busto dai 22 metri, neutralizzata da Conti. Due minuti dopo, al 54esimo, lo stesso fantasista argentino ha firmato la rete del pareggio sfruttando un contrasto di testa tra Stefanazzi e due difensori calolziesi. Al 56esimo Muletta di nuovo protagonista, il suo gol è stato però annullato per fuorigioco. All'83esimo biancazzurri vicini alla vittoria, Busto è stato bravo a rubar palla sulla tre quarti avversaria e scattato verso la porta, ci ha messo una pezza Galluccio e il tiro di Muletta è stato neutralizzato da Conti. Dopo 7 minuti di recupero il triplice fischio, secondo posto in classifica per la nuova Sondrio Calcio a due lunghezze dalla capolista Arcellasco. Domenica sul sintetico della Castellina arriva il Biassono, reduce dalla vittoria sul Galbiate.